E' venuta questa stronzata della speranza. Intanto stanotte comincio a portare le altre due, che sennò le cose non vanno bene. Domani aspetto alla terza. Sacrimina! Sei l'unico essere umano che conosco. Se va avanti vuole partorire, è probabile che muro. Questo mi serve. E' mia. Il dottor qua ti aveva sempre detto che eri inutile sperare. Invece... Tu perché non chiudi il cesso? Che io non tengo nessuna intenzione di abortire. Lei ti uccide. A me nessuno mi uccide. Ma quello che facevo prima non lo posso fare più. E' ancora tempo. E' ancora tempo. Rindo cor. Ecco che uno ti va bene e basta. E' una brutta fine. E' quando vero non c'è sta ritorno. Il bene dei figli sono le mamme. Ecco che cosa muore ma resta. Resta. Un bello giorno. Un bello giorno. E' un bello giorno. Un bello giorno. Un bello giorno. Un bello giorno. Noi i giorni. A volte tu sei un bello. Apple o Android? Scaricate le nostre app Screen Week e Screen Week TV. Sono gratuite. Ciao!